Ci sono che l'orso Bruno è un coniglio bianco a limitare del bosco da buoni amici sono lì sul prato che stanno facendo la cacca sono lì così e a un certo punto nel bel silenzio del bosco l'orso Bruno dice al coniglio bianco Ascolta, ma a te non ti dà fastidio la cacca nel pelo? Non, a me no?